Allora Steph, ti dico già che questa gara non la completerai Fede, aspetta Dimmi Sto vedendo ciò che devo vedere? Io sto per vomitare e non capisco Non ci capisco più nulla Minimamente nulla Però è la prima volta che sono andato almeno recentemente con Solini Io questa roba non sono nato per farla, ve lo dico Non sono minimamente portato Ma nessuno c'è nato per farla Però Nessuno Almeno sono, credo a metà E ragazzi, come va? Io sono FeriNiki E sono Steph, che si giochiamo a GTA 5 Ed eccoci qua con un nuovo episodio di gare Questa volta, per fortuna, le ho scelte io Quindi perlomeno i consolini vedranno delle belle gare Giusto Steph? Allora, tutti si ricorderanno il video dove sia Feri che Lion mi hanno criticato tantissimo per la scelta delle gare Quindi quest'oggi Feri mi ha preparato diverse Ciao Steph Allora, allora Non c'è bisogno di ridire le stesse cose E volevo dire che secondo me non saranno così belle Però sarò diciamo oggettivo Quindi anche voi nei commenti valutate quanto saranno belle Molto belle Feri dice che sono fantastiche e super incredibili E stiamo a vedere Allora, già questa rampa iniziale mi piace un sacco Anche se ho paura di dove andrò a finire con questo po' Lo vedrai Steph, lo vedrai Che figata Ok, mi piace già fare Mi hai già conquistato Dopo è peggio Non so dove le trovi Ma mi piacciono già un sacco Dopo è peggio Questa è la parte semplice Aspetta di vedere quella difficile Ok, ma adesso la cosa importante è riacchiapparti mia cara No, non mi riacchiapperei mai Sono dietro di te Sto arrivando Feritina Ti vedo Fra poco la tua scia La rampa in discesa È una rampa in discesa super lunghissima Ok, sobrissimo Attenta a quello però Che ti fa Ah, ok Ce l'ha bisogno Perfetto Sì, sì, sì Fighissima Vieni qua Vieni qui Feri Vieni qui No, no Steph Voglio stare il più lontano possibile da te Non puoi E vincere soprattutto Non puoi Sono vicino ormai Feri Sono vicino Già in questa curva Se la prendo stretta Secondo me Inizia a prendere la tua scia Eh, scusami Guarda, rubatore di scia Sei un ladro Dai, almeno non ti ho buttato giù Guarda, nelle prossime gare la disattivo la scia Così la smetti di fare queste cose No, non puoi Sì, sì Assolutamente che lo faccia Ok, ok Aspetta Ok, ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Meno male Era un po' preoccupato Però la prima è andata Temo che però sarà la più semplice Perché ho visto cose Sì, sì No, va a peggiorare Un po' strane Cioè, più avanti Più ci sono cose difficili In questa gara Ferre Ecco Perché Questa è la prima Dobbiamo Auguri, Steph Questa è una delle parti più complicate Ferre Dimmi Come si fa Eh, devi essere molto bravo Cosa che non sono neanche io Evidentemente Ti ho appena visto cascare Ok, questo potrebbe essere un minimo No, perché al contrario Sono abituate a farle Ma per salire Non mi era Forse è mai capitato Di provarne una Attenzione però Steph non ha problemi Si adatta subito E parte a cannone Abbandona Ferre E va avanti per la sua strada Guardate la faccia di Ferre in questo momento Sta dicendo No, non è possibile Ma come fa ad essere così magnifico Questo Steph E non si sa fare È solo fortunato È una ricetta chimica Guarda che il mondo ancora non ha scoperto In ogni caso è davvero fantastico quel pezzo Sì, lo sto completando anch'io Ce l'hai fatta? Brava, brava, brava Allora non sei neanche troppo distante Per ora continuo ad andare Perché sono curioso di vedere che cosa c'è Anche se lì davanti Mi sembra di vedere qualcosa di interessante Però non riesco ancora a capire di che si tratta Qua c'è un turbone incredibile E poi Ah, è finita Ah, ok Pensavo fosse più lunga Ascolta, Steph Io le ho provate a stegare ovviamente Non è che me le ricordo a memoria Cioè, le seleziono Poi se sono belle le tengo Però Volevo fare il finale E invece non me ne ho racconto Forse le altre Le altre forse sono un po' più lunghe Non mi ricordo Non mi ricordo Comunque i dieci secondi per finire Ce la faccio, ce la faccio, ce la faccio Ce la faccio, ce la faccio Vai, vai Opla Boom, finita Praticamente ho vinto Soltanto grazie a quella roba Che andava verso l'alto Che era abbastanza complicata E quindi chi è riuscito a farla prima Ha vinto la gara Allora, Steph Ti dico già che questa gara Non la completerai Fede, aspetta Dimmi Sto vedendo ciò che devo vedere? Dipende Cosa stai guardando In questo momento Descrivi Purtroppo a la mia sinistra Vedo delle cose spirali Che vanno verso l'alto Ah no Ma quella è che è la parte semplice, Steph Quella è anche la parte semplice Ok Sono abbastanza preoccupato Allora C'è una spirale finale Ahà Che sinceramente non mi ricordo Se dura tipo 20 secondi O qualcosa del genere Davvero lunghissima Penso di averla vista Per andare a completare la gara E quella è davvero difficile Ok Ok Penso di averla vista Perché prima ho visto una roba Che era davvero lunghissima Quindi questa che sto per fare adesso È teoricamente quella semplice Allora Devo beccare il punto Per far girare l'auto Dopodiché Devo bilanciare No Perché però A me ha confuso questo muretto qua Ho fatto Ma ci devo andare E mi ci sono schiantato addosso No Però ce l'hai fatta tu? No Guarda Sono caduta all'ultimo Mi mancava davvero pochissimo E ti vedo che infatti Stanno andando più avanti di me Però è talmente lungo Che prima o poi Ti sconcentri un attimo E sbagli Esatto Devi stare molto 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 concentrato Ok Ok Ma accelera pure Eh sì Mamma mia Mamma mia È lunga Dai Steph Dai Steph Non puoi nicare No vabbè Ma quanto è lunga Finisci? Per favore Puoi finire Non so neanche io Come sto facendo a continuare Ferre ho paura Ferre non finisce Ma sei pazza Ma cosa mi stai facendo fare? Oh le volevi legare belle Almeno sono divertenti Almeno è qualcosa da fare A differenza delle tue Ferre Stai zitto? Mi serviranno almeno Due settimane Per riprendermi Mi è venuta un'ansia incredibile Eh sì È tosto È tosto Complimenti Questa era davvero Una gran figata Guarda Ti aspetto qui Perché è talmente bella Che ti voglio aspettare Ma quanto ti sei allenata In questo periodo Nelle gare Ferre No perché ci hai messo Davvero poco Poi a riuscirci A dire la verità Neanche troppo No qui Steph Dove? Qui sopra Dove Ferre? Qui sopra Ma dove? Non ti ho visto Non ti ho visto Devi andare sopra Allora Steph ci sono le frecce Guarda Le frecce ti stanno dicendo Dove andare Lì sopra Eh ma poi? Devi superare il dirigibile E continuare così No Strabello Ma che figo Ma che figo Mi piace un sacco Ferre Cos'è successo? Ho appena visto il finale Della gara Allora Quello non è bello Steph Quella è la parte Più brutta Di tutta la gara Te lo dico Ti assicuro Ma fa? Allora Io ti dico solo una cosa Contanto che non sono brava In queste spirali Wall ride Come le vogliamo chiamare Tipo la prima volta Ci ho messo 15 minuti Per completarla No ma allora E quindi è possibile Ti assicuro che è possibile Perché l'ho finita In un'eternità Ma l'ho finita Capito? Quando sono così lunghi Secondo me non è neanche troppo La questione della bravura È questione di non sconcentrarsi Esatto Mentre aumenta l'ansia Ad ogni istante Sempre di più Sempre di più Sempre di più Cioè più avanti E più pensi Cavolo Poi se cado La devo rifare Esatto La devo rifare Io qui non la finisco più E puntualmente cadi Giustamente Ok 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 Vabbè dai Vediamo quante volte ci vorrà Per riuscirci Io faccio una preghierina Prima di iniziare E spero per il meglio Allora Partiamo Arrivo eh No ma poi è per di più Uno stile che io non sopporto Fede Io credo che qua Mi ci lasci 10 minuti Ok Sono Sei sta molto concentrato Steph Proprio Non devi dire Questerie Andare dritto Mi sa che vado in prima persona Non dire fesserie Tu dici fesserie Scusami eh No io sto già andando Non ti per me Zitta zitta Sto già andando Sono indeciso Se giocare in prima O in terza persona Sta cosa Perché tu le fai in prima persona A me piace farle in prima Io però ti dico Sbaglio di più Quando sono in prima Vabbè ma lì è gusto Lì è gusto Io mi trovo molto bene in prima Cioè che si trova molto bene in terza Quindi non lo so Sono esploso Addirittura Proprio per far capire Quanto è drammatica Quella situazione Io sto completando Steph Fere non ci Fere non puoi Non puoi farla Al primo tentativo No mi hai fatto cadere Perché mi porti sfiga Tu ogni volta che parli Porti sfiga Sei una persona terribile Ogni volta che parli Tu succedono le cose brutte Perché devi stare zitto Sono felice che sia capitato Eh no Cavolo ero quasi alla fine Perché c'era un'eternità a girare Quindi ero sicuramente Alla fine Eri zitta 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 Da almeno 40 secondi Sì perché dura un sacco Ti ho detto che dura un sacco Non sembra poi quando la guardi Ma davvero lunga da fare Io sto per vomitare Non capisco Non ci capisco più nulla Minimamente nulla Però è la prima volta Che stanno andando Almeno recentemente Consolini Io questa roba Non sono nato per farla Ve lo dico Non sono minimamente portato Ma nessuno c'è nato per farla Nessuno Però almeno sono Credo a metà Cioè spero di essere a metà Perché ci sono Vediamo se ti vedo Almeno 30 secondi Ma ci hai finito Fere No ma quando mai È tosta Aspetta Ma ce l'ho fatta Ce l'hai fatta Ma credo di sì Perché ero in prima persona Quindi non me ne sono accorto Credo di avercela fatta Fere Al primo tentativo In cui sono finalmente riuscito Ad andare abbastanza avanti Sono anche riuscito a finirla In prima persona Non capisci nulla Però riesci A quantomeno A tenere un ritmo migliore Cioè guardate qua Sono in mezzo alle fiamme Per la conclusione È stato davvero Difficile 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 Però mi è piaciuto un sacco Complimenti Fere Per averla trovata E adesso cerca di finirla anche tu Finita Cosa senti faccio finire la gara Mi sono dimenticato di non farla Però dai L'importante L'ho finita subito dopo di te L'hai fatta apposta Perché è rigeloso Ma che cosa Sì lo fa apposta Finisce le gare Per non farmele terminare Quando vede che riesco a fare le cose Subito dopo di lui Mi dimentico che parte Il countdown Non l'ho fatta apposta Non l'ho fatta apposta In ogni caso La sfida di questa gara È finire quel pezzo L'hai finito Quindi ce l'hai fatta Ma Fere non mi trattare male Non l'ho fatta apposta Non l'ho fatta apposta Sì la persona terribile Sai dove ti porto stavolta Stef Dove Fere? Dentro una mela Dentro una mela Questa mappa Allora non si vede bene dall'interno Però se tu vedi Questo posto in cui stiamo entrando ora È una mela Davvero? Sì si chiama Big Apple Fere ma è normale che io non ho il controllo Della mia auto Cioè sta succedendo tutto totalmente a caso Io non capisco nulla Sì poi lo avrai Allora dentro la mela Poi c'è un pezzo molto strano Lo vedrai Lo vedrai E adesso cosa dovremmo fare? Continuare Eh ma io mi sono schiantato malamente Eppure io però continuo Aspetta aspetta Adesso ce la facciamo Ho fatto giusto Sono nel posto giusto Fere ma dove sono? Che figo Credo di essere proprio nella mela In questo momento Perché c'è Ho perso il checkpoint Dicevo che c'è Oh mio dio Fere ma è un posto strano questo Allora dove sei? Aspetta che sto arrivando Sono arrivato dove è tutto colorato Sì Questo è dentro la mela in pratica Allora qua c'è una cosa un po' strana da fare Perché ti fa un po' girare in tondo Vedi che i checkpointi li devi prendere E tu li prendi Li prendi Li prendi Girando finché non diventano più stretti E poi continui su per la rampa E lì c'è una parte davvero carina Ma non ho capito questa parte In cui devi Girare attorno alla mela E continuare a prendere Non lo sai È davvero strano Ed è anche difficile da fare Perché ci sono tubi in mezzo da schivare Che però vedi all'ultimo Esatto esatto E ti fanno un pochettino impazzire Però è simpatico Mi piace Mi piace Mi piace Ecco sì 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 Vado a fare Vai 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 A dopo Ok Ecco qua che non ho già di nuovo il controllo della mia auto Ok adesso ce li siamo Perfetto Perfetto Molto figo Peccato che non si capisce che è appunto una mela Si vede solo da fuori Se tu guardi la gara da fuori Si capisce che è una mela Però sì è carina Dai ci sta Più semplice delle altre Però è bellina Infatti per ora è abbastanza tranquilla Abbastanza semplice Per fortuna E credo anche di essere già arrivato alla fine Penso di essere già arrivato Perché vedo la bandierina Questa volta non la finisco a fare così No ma ci sono Ci sono Come sono esplosa Come è possibile Ci sono Ci sono Boom Sì stavo facendo Ceramente la parte di su Sì Dalla mela Dal tubo in alto Non so perché mi è esplosa l'auto Io stavo semplicemente andando Magari era un po' guasta Fere Si è scaldata troppo Ed è esplosa Può capitare Arrivo Steph Fere dove sei Eccoti Arriva A cannone Rotolando Cavolo Volevo riuscire a farlo Dai sarebbe stato bellissimo Arrivare così E poi boom Arrivare al traguardo Non è un film È che noia Però mi lo devo fare bene Volevo far arrivare rotolando No Non puoi arrivare rotolando Se avessi preso il traguardo in volo Ce l'avrei fatta Dici Sì Vediamo Quasi sicura Ma ci stai riprovando Sì Ci riprovo Vai Fere Ce l'hai fatta L'ho presa in volo L'ho presa in volo Forse l'ho fatta apposta per farlo In effetti Funzionava prenderlo in volo Piuttosto che scendere Io non l'avevo neanche notata come possibilità Ma forse funzionava No Allora se ha funzionato Vuol dire che si poteva fare Steph Se una cosa funziona E la puoi fare Si può È giusto così Ed è stato più scenografico del tuo Va bene C'è da ammetterlo che è stato molto più scenografico L'importante è mangiarsi la mela Per stare a tempo Bene Grazie a tutti Lasciateci un bel like E se è la prima volta che vedete il nostro video Potete costruire lì Da iscrivervi Per non perdervi Di altri episodi Ciao Alla prossima Ciao Ciao Ciao